Se non giro la chiave è un po' difficile. Se non giro la chiave è un po' difficile. Se non giro la chiave. Ah, ok. No, io pensavo che era tipo già avanti. No, ma quindi devo fare l'inversione? Sì, ci sono i nostri amici. Vado di là così non mi fanno il culo. Stanno guardando. Lo so. Cazzo vai col rosso? Sei proprio un pirla. Oggi partiamo con un bel vloghino notturno. Se è la prima volta che sei sul mio canale, ciao, sono il motociclista comune e ti racconto com'è vivere la moto girando a Milano. Non mi ricordo dove dovevo andare, Linate, quindi ci facciamo un bel giretto. Oggi sono in compagnia di Su che ha già bruciato un rosso, quindi mi raccomando, io non ti insegno a guidare ma ti insegno a ragionare mentre lo fai. Bene, siamo a Milano, siamo su Corso Buenos Aires, una delle vie più trafficate per il semplice motivo che hanno fatto la ciclabile che puoi ben vedere sulla tua destra e anche sulla mia, ma qua non si può girare, ma Dio mio, ma non si può girare qua, fra, sei un criminale, vai. Ok. Quindi niente, basta Corso Buenos Aires, andiamo a Linate, in verità andiamo verso il Mac di Linate a prenderci un milkshake, perché quando hai la moto una cosa fichissima è che poi con Turco 2, ecco quello che è appena successo, mi è sfolata, ok, mi ha sfolato la moto, succede sulle cava. È un po' una rottura di palle, ma è anche colpa mia. Quindi... No, non facciamo i criminali che già, se no... No, si è cagato in mano. Cazzo l'ho ripreso, poverino, no, patatina, mi dispiace, non volevo spaventare. Aspetta appena metto il collettore. Ma perché, ma sì, ma già così cazzo suona, dai andiamo. Oddio mio, quindi quando è la moto una cosa figa è che puoi permetterti appunto di dire ok, ho fatto la mia giornata intera di lavoro, di impegni, prendi la tua moto e all'improvviso l'uscita serale, anche magari senza meta, diventa bella, diventa un momento per stare con i tuoi pensieri e riconciliarti un attimo. E certo che girare col 4 cilindri, figa, sta a 100 gradi perenni. 96 dai. Ma forse per il padellone. No, allora, in verità adesso c'è la ventola che lavora, però minchia. Oh, voglio vedere la differenza se con i collettori riscaldamento. Beh, allora, Su è un personaggio perché lui ha una Z900 depotenziata e non so perché, per quale motivo, ma vuole fare lo scarico diretto. Allora la Z, essendo un 4 cilindri, urla come una disperata e quando le fai la mappa e le fai lo scarico diretto diventa sembra di stare a Baghdad. Andiamo. Ecco, questa è una cosa bruttissima quando si è in compagnia
si tende sempre a esagerare, sempre, cioè è molto difficile non farsi coinvolgere dal momento, quindi ricordati quando giri sii civile, cioè adesso qua abbiamo fatto i pirla, ma non lo faremo più, perché non è giusto nei confronti di altri. C'è la gente che stava riposando, dopo una giornata, poi arrivo io a far casino con lo scarico. E poi comunque girare in città ha il suo fascino secondo me, ma non andrebbe fatto con un 4 cilindri perché scalda, e poi magari con una moto con il cambio automatico. Più che altro, come ti dicevo, è questa l'unica differenza che voglio vedere. Cioè, se veramente quando, perché sono più grossi, no? E mettono split filter, quindi magari essendo che prende più aria. No, allora il fatto che scalda è perché mappandolo fanno intervenire prima la ventola e comunque sì, scalda di meno, però figa, 1000 euro, ma poi farà un baccano enorme, cioè non puoi girare in città con quella roba. Tu lo sai che io sono stupido. Lo so, è quello il problema. Tra l'altro adesso ha distrutto la sua Zetona, ha avuto un incidente non per colpa sua, ma un incidente stupido, il classico incidente da città, non gli ha dato la precedenza in rotonda, cioè gli è venuta proprio addosso, per fortuna lui sta bene, quindi ora gira con il suo 125 e devo dire che, a parte che ha la freccia rotta, ma è molto carino, cioè anche esteticamente ha il Benelli Leoncino 125 se non erro, è molto, molto simpatico devo dire, quindi grande, però quella freccia lì non si può vedere, adesso lo diciamo. Che pirlettino, mamma mia. Bene, ricordiamoci sempre di andare tranquilli. La Shakira Shakira. Va bene, tutti nello stesso buco, ecco. Ah, funziona, non l'avrei mai detto. Cioè, c'è il dritto o a destra e tu vai a sinistra. Vedi la freccia? Ma possiamo andare solo dritto e sei proprio un... non lo so, ti giuro. Ah, Gesù. Ecco, io sono onesto, a me queste cose, cioè io personalmente non faccio mai svolte di questo genere, perché poi, cioè, succede qualsiasi cosa, sei nel tortissimo. Oh. Poi ovvio, cioè, ci sono degli incroci dove magari lo fai, non succede nulla, però figa. Ah, proprio così? Ah, vabbè. Vai, sulla corsia preferenziale, vabbè, qui qua in moto comunque, bene o male, lo puoi fare. Viene abbastanza tollerato, però, insomma, sarebbe meglio non farlo. Ah, Dio mio. Che culo il verde. Mamma mia, senti il brother. E tanto lo raggiungiamo. Ma dai. Quello voleva fare gara. Ci sta, ma cioè non si fanno le gare con l'Harley, mamma mia. Cioè quelli che guidano l'Harley sono proprio delle persone diverse. Cioè si dividono in due, quelli super chill e simpatici, e poi ci sono quelli lì che sono tipo stile americano. Non ho ben capito. Su, ci prova a sgasare con il 125. Oh Dio mio. Va bene. Top.
rosso. Cioè io ti giuro. Vabbè, insomma, guidare la moto è bellissimo. Cioè, cazzo devo andare? Immagino di qui. È un criminale. Comunque, da dove c'è la freccia e da dove mi ha tamponato il secondo. Ah, ma dai. Ma non è ancora, il verbale è ancora niente? No, ma quella locale 2 mesi. Minchia. Claro? Vabbè dai, almeno il primo ce l'ho. Almeno il primo ce l'hai. Vediamo cosa dice il perito. Infatti mi sa, prossimi giorni mi dovrebbe chiamare, speriamo a vendere questa settimana. Ci sta? Oh, tu mi puoi scannare, Vai, vai. Ah, è luce blu. Ho visto le luci blu. Cosa, le sirene della cura? Sì. Ma vai tra. O forse non devi andare tra. Vabbè, Dai, vai piano, Dio buono. No, allora, parliamo un attimo di questa cosa. Andare in moto in maniera aggressiva è anche bello, ma cioè, bisogna capire anche che va contestualizzato e poi devi anche aver essere di umore giusto per scannare. Io semplicemente preferisco e prediligo una guida abbastanza tranquilla. Cioè, io ti giuro. Cioè io non lo so, ma piano, ricordi che la moto devi godertela, ogni viaggio in moto non deve essere per forza veloce, non devi per forza correre. Tra l'altro quel coso corre parecchio, bravo, wow. Tra l'altro moltissimi non se ne rendono conto che quando una moto scala 1-2 marce, ciaone, non vedi più nessuno, cioè non la vedi. Poi vabbè, dipende sempre dalla moto, però in ogni caso il rapporto peso-potenza su una moto rispetto a una macchina è molto più alto. Cioè tipo quella macchina lì a me bastava letteralmente, cioè, scalare 2 marce e sparivo. Ma cioè non ha senso, nel senso fare le gare con le macchine non ha un senso, sappiatelo, cioè sappilo. Bene, penso che siamo arrivati. Wow. Ah, ecco, e poi tanto cioè, acceleriamo, facciamo tutto, ma poi siamo sempre qua. Quando c'è una telecamera più avanti. L'avviso io, sì. Ma tanto, dove cazzo vai? Cioè io ti giuro. Tra l'altro mi fa, c'è una telecamera più avanti, ti avviso io. Come se io volessi andare veloce, cioè ma non me ne frega niente di andare veloce. Cioè nel senso, non è che me ne frega niente, è che in questo sinceramente preciso istante sono le 22:12, voglio farmi il mio giretto, ci sta che andiamo a mangiarci un milkshake a bere, mangiare, un milkshake si beve al Mac, ma non me ne frega niente, cioè sinceramente di scannare, almeno non oggi. Cioè il fra sta mamma mia, cioè
Ma fra, che c'è fa? Fa troppo ridere quando accelera. Oddio. Bene. Ah. Sei proprio un criminale, figa. Vai, vai, vai. Bene, ci siamo bevuti il milkshakeino. Era molto buono, tra l'altro sarà la prima volta che lo prendevo, perché non lo so, non l'ho mai preso il milkshake a McDonald's, ma sarà che cioè, non lo frequento mai, e se lo frequento è perché ordino a domicilio. Non lo so, ho sempre considerato che il Mac, allora, molto buono, però boh, tipo non so, piuttosto preferisco il burger, sarò onesto. Oddio, molto bene, andiamo all'Arco della Pace, ci facciamo un getto anche lì, ma Cristo Dio. Sapevo che stiamo farli per di marcia. Ma Dio. Chi l'ha visto? Mamma mia, col 125 viene spinto così tanto che fa abbastanza paura. Allora, secondo me qua da qualche parte ci sarà qualche telecamera, sicuro, cioè palese, è impossibile che non ce ne sia una. Madonna. E tra l'altro urco 2. Devo spegnere il coso. Adesso lo spegniamo. Mi è partito l'allarme della moto! Oddio! Oh, che palle! Niente, mi ha fatto molto ridere questa cosa, sarò onesto. Niente, Oldi, che problemi hai? Che problemi hai? Dimmi che... Cioè, guardalo, c'è dell'incredibile in questo ragazzo. Però mette le frecce, mi piace. Bene. È stato tutto così strano e sbagliato. Allora, quando si esce in compagnia, una cosa che ho notato, che veramente, cioè, per me è difficile da digerire, è che devi adattarti ai ritmi degli altri. Orologi. Aiuto a te. Wow, complimenti. Kings, Trap Kings. Trap Kings, Trap Kings.
Trap Kings, Trap Kings. Ah, ma siamo... Questa dovrebbe essere una piazza ed è forse la piazza delle 5 giornate, ma non sono sicuro, sarò onesto. Davanti a lei la torre di Pisa. Davanti a lei la torre di Pisa. Che bella sta torre di Pisa! No? Eh, Io non so neanche cos'è. dovrebbe essere la piazza 5 giornate, no? Infatti dovremmo andare, mi sa... Forza 22 marzo. Ah, Oggi non è 22 marzo. no. Mi sa che dobbiamo andare a sinistra o dritti, boh. Sinistra, no? Date. Mi piaci tu. Madonna che... La la. Minchia. Sì, sì, ho capito dove siamo. Ho capito dove siamo. Sento osservato. Oh, oggi c'è un po' di gente, Sì. Hai mercoledì libero. Ci sta. C'è un po' di... Beh, siamo a Milano, c'è gente a prescindere da Milano. Hai ragione. Lo so. Siamo a Milano ma tutta basta un rene. Ah sì, top. Qua c'era un bar che purtroppo ha fallito, siamo sul Naviglio. Secondo me se guarderai questo vloggino, a te, cioè, tu dovresti tipo imparare lo stile quello brasiliano, portoghese, perché secondo me il tuo stile di guida è quello, Tra l'altro, cioè, lui la fa facile, c'ha ruotine piccolissime. Posso dirti una cosa? Scusa. Tanto non è un'italiana, riparte. 5. Ha bruciato
il rosso. Madonna, guardalo. Che fenomeno. Ai ai ai, mi è entrato un moscerino. Su, tanto lo so che hai guardato lì, che avresti tirato già 6.000 sgasate. Perché? Perché? Perché queste... Eh? Dai, vai! Che carino il tassista, ci ha fatto passare. Direi siamo in una rotonda, è ovvio che rallento su. Ecco, per esempio io davanti incroci così rallento, ma perché cioè, tu non sai mai che cosa potrebbe esserci dietro quella macchina lì. Shakira venezuelana Shakira. Devo raccontare una cosa. Io quando ho messo il terminale, sì, quando ho iniziato a essere confidente, scalavo in prima a 10.000 giri apposta, la Z, vicino ai poliziotti, carabinieri, tranquillo. Grazie al cazzo, non suona col solo terminale. In prima diciamo. Sì, però non fa niente. Però io scalavo apposta. Adesso voglio vedere quelli diretti. Ah, diventa Baghdad, te l'ho detto. Non vedo l'ora. Quella mappa che fa scoppiata al rilascio. Diventerai sordo. Sicuro. Palese. Ma è partita la musica. Ci sta. Tra l'altro è meglio andare di là. Però non lo faccio da solo. Precedenza, ok. Ah no, se non è vero, conviene qua perché andiamo diretti davanti all'Arco della Pace. Serve una petizione per far rimuovere sti sassi. Serve una petizione per far rimuovere sti cazzo di sassi. Quale tappo? Di sassi. Ah, il pavé! Sì. Però serve una petizione perché comunque... in via Torino l'hanno rimosso, io spero lo faccio di tutta. Oh. Speriamo. Minchia. Orco 2. Maronna mia. Che bello il pavé. C'è la calca. Sembra che stia facendo non so che cosa. Ah! Mi ha accecato tantissimo. Siamo arrivati. Lo so. Secondo me è più veloce lo scooter. Cosa? Secondo me è più veloce lo scooter. Cazzo dici? Secondo me è più veloce lo scooter che la Ferrari. Onesto. Sarò onesto su, non ho capito cosa hai detto ma ho deciso che va bene. Spero che tu vedrai questa parte.
Ma ora la cancellazione del rumore delle cuffie, più avevo la musica, non ho capito niente. Però vabbè, oh. Funziona anche così. Pa. Oh, vuoi vedere una figata? Vai. Non si... Non so se devo lubrificarlo. Ah, non lo so. Io ci provo. Dai, minchia. Sappi che disapprovo questi comportamenti. Ci sta. C'è il rosso. Vuoi andare proprio all'arco? Cioè, immaginatevi come guida su quando c'è la Z. Come un ragazzo diligente, giusto? Però mette le frecce, c'è da dire questo. Ah, non ho messo la freccia. Dio. Si sentiranno osservati? Probabile. Tanto quei due stanno divorando. Bene, siamo arrivati all'Arcos della Pacis. Ora ce lo vediamo un attimo e poi andiamo a casita. Oddio mio. Questo è il 4 cilindri. Come suona? 5 cilindri. 6 cilindri. Dove vai tu? Verso di là. Ok. Patatina, paprika, piccante. Dai, lo rifacciamo. Quando magari sono un po' più largo. Quando c'ho il diretto magari che così. No, ma anche così lo rifacciamo con un tappo. E poi...
Bene, se sei arrivato a questo punto ti ringrazio tanto. Non in tutti i vloggini si riesce a dire qualcosa e non tutte le uscite hanno destinazione. Ogni tanto abbiamo solo bisogno di uscire un attimo in mondo per riconciliarci con noi stessi. Grazie per aver guardato. A presto. Ciao.